Domani inizia luglio, mese nel quale hanno annunciato dal comune di Campobasso ci saranno novità sui parcheggi a pagamento in città. I 54 parcometri saranno adeguati, come prevede la legge, dalla società che gestisce il servizio. Tre già ci sono ma devono entrare in funzione. In buona sostanza, hanno fatto sapere da Palazzo San Giorgio, gli utenti potranno inserire nella macchinetta quando pagano il ticket il numero di targa dell'auto e stampare il biglietto per poi esporlo sul cruscotto. Così, hanno spiegato sempre dal municipio, si potranno effettuare pure tutti i pagamenti del servizio di sosta, compresi gli abbonamenti anche con carte di credito di debito. Una novità che interessa particolarmente è quella relativa alle tariffe in alcune strade cittadine. Nella delibera di giunta, approvata a maggio, si è stabilito che in via Cavour, via Scalo Ferroviario, piazza Cuoco, via Veneto, via Zurlo, via Umberto, si raddoppia passando da 50 centesimi a 1 euro ogni ora con un minimo di mezz'ora, tranne dalle 13.30 alle 15.30 in cui la tariffa resta di 50 centesimi ogni ora. Inoltre, in via Mazzini verranno sperimentati parcheggi con stalli a pettine, così da impedire la sosta in doppia fila da molti criticata ma prassi consolidata nella centralissima via e che crea problemi soprattutto a mezzi pesanti e autobus. Inoltre, il Comune di Campobasso ha anche avviato le procedure per installare 12 colonnine per la ricarica di veicoli a energia elettrica. Il costo è 118 mila euro e il finanziamento è della Regione che ha partecipato al Bando Nazionale per la Mobilità Sostenibile del Ministero delle Infrastrutture e Trasporti. Al Comune di Termoli sono stati invece assegnati 59 mila euro per realizzare 6 colonnine. Il sindaco di Campobasso Battista intanto sta valutando un piano urbano di mobilità complessivo per cui occorrono almeno 400 mila euro ma il tutto, ha spiegato, va ponderato in un quadro più ampio che riguarda anche altri comuni dell'ambito senza perdere di vista quello che deve essere il Bando per il Trasporto Pubblico Urbano.